scrivere è appoggiare l'orecchio alla morte rubare i discorsi che stanno sulla strada e nelle viscere parlarsi è un bosco la prima parola sta nel seme nel niente negli oblii insondabili dell'alba al passaggio per amore di ciò che non vuole essere del tutto spiegato e capito procedo strisciando sui gomiti carponi anche questo è un camminare poi faccio l'errore imperdonabile mi ostino a volerle trasformare in realtà le parole e mi scontro con chi le butta via senza peso un magone senza oggetto purissimo dolore d'esistere massale a ondate il cielo ci rivela a noi stessi io lo so siamo tutti scopritori di stelle anche tu che sei prigioniero di promesse non mantenute e sei imbroglio strisciante e velenoso intanto mi sfreno a intessere cucire intrecciare piallare estrarre il mio artigianato è semplice e fatto di parole grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.